colori diverso e ci ho messo l'inizio del vostro universo. Non l'ho fatto di notte ma a metà giornata, perché ormai la mia vita è per sempre cambiata. 2 braccialetti con 2 portafortuna e 2 pigiamini con una piccola luna, 4 scarpine poco originali, 2 biberon perfettamente uguali. E poi dopo un po' all'improvviso me ne sono accorta, gli oggetti non erano proprio lettera morta, ognuno un ricordo stampato nella memoria. Un sorriso, un capriccio, un Natale, una storia. Ognuno emanava la propria personalità. Non c'è più quell'anonimo che si adatta a chiunque, tutto a un posto preciso, non uno qualunque. Copertine e cuscini di colori opposti e le prime scarpine in aprile e in agosto. Primi giochini, un orsetto e una dolly, e poi carnevale con Topolino e la Minnie. Prima cravatta Alessandro e Felice, prima sottana per donna Beatrice. Oh, come confondo ogni tanto quest'anno di vita, ma non vi divide comunque questa partita. Insieme con voi sorridendo faccio per gioco, mentre dormite diciamo soltanto per poco. Vi guardo orgogliosa e ritrovo la serenità, e vorrei essere più brava come mamma e come autrice. Vorrei scrivere per voi la canzone più bella del mondo, e poi chiedere al mio compositore che ci legge in copia se può darci per piacere le sue note mai suonate, quelle tutte colorate, mai sentite prima. Solo così sarei contenta per qualcosa di importante, perché faccio sempre tanto, ma mi sembra che sia troppo poco. Quella voglia di evadere un po' e quei sensi di colpa che ho nel silenzio di un fragile pomeriggio romano. Ho voluto evitare di andare lontano, con la testa a cercare universi distanti, che son qui, proprio qui, 2 o 3 passi più avanti. Forse gli spazi sono troppo piccini, non coprono il tempo che siete ancora bambini. Ce ne vorrebbero molti di più, ce ne vorrebbero tanti di più. Noi ce li faremo portare nascosti in un telo da Babbo Natale che corre stanotte nel cielo, e forse potrete vederlo rubare una stella per farci rivivere ancora la favola bella, che al centro dei vostri universi per sempre sarà, che al centro dei nostri universi per sempre sarà. Na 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 na.